Friuli, 6 maggio 1976. Sono le 21:05 quando la terra incomincia a tremare. Una scossa di eccezionale violenza, 55 interminabili secondi di terrore. La portata della tragedia diviene palpabile all'indomani, alle prime luci dell'alba, dopo una notte di angoscia, lacrime e disperazione. Interi paesi ridotti ad un desolato panorama di rovine. Il lamento dei feriti, le prime affannose ricerche dei sopravvissuti. Il silenzio dei morti, tanti, ovunque. Il terremoto del 6 maggio e quelli successivi dell'11 e 15 settembre, che hanno definitivamente abbattuto ciò che ancora era in piedi e reso inutili i lavori eseguiti, hanno interessato un'area di 5.700 km² e sconvolto la vita di 600.000 persone. 137 i comuni colpiti, 987 i morti, 100.000 i senza tetto, 75.000 gli edifici danneggiati, 18.000 quelli distrutti. Migliaia i posti di lavoro andati perduti. Da allora sono trascorsi 20 anni. Il terremoto appartiene ormai alla storia, così come al passato appartiene anche la ricostruzione. Un'appassionante vicenda di rinascita, completata con successo già a 10 anni dal sisma, con il concorso di tutti. Già nel 1986, infatti, la ricostruzione poteva dirsi conclusa al 90%. Un risultato questo che riempie di orgoglio le genti friulane. Quando il 6 maggio dell'86, a celebrare solennemente il 10° anniversario del terremoto, giunse in Friuli l'allora presidente della Repubblica Francesco Cossiga, praticamente tutto era tornato come e meglio di prima. Grazie ad un lavoro intenso che aveva badato non solo a restituire l'immagine del passato, ma soprattutto a inserire i paesi e le città rinati in un processo di sviluppo. Ormai rimaneva ben poco da fare, quel poco era concentrato a Venzone, ad incominciare dal prezioso Duomo di Sant'Andrea Apostolo, del quale erano state recuperate quasi tutte le opere d'arte e addirittura, pensate, pazientemente numerate e catalogate le quasi 8.000 pietre squadrate di cui era composto. Si era infatti subito pensato di rimettere in piedi il Duomo pietra su pietra, così com'era, utilizzando il sistema dell'anastilosi, certamente impegnativo e complesso. Per questo motivo, per la sua ricostruzione, curata dalla Sovrintendenza ai Beni Artistici e completata nel 1995, sono stati necessari lunghi anni di lavoro, preceduti da studi e proposte anche a livello internazionale, tanto da rappresentare un unicum nel Friuli terremotato. Sempre a Venzone, in questi ultimi anni, sono tornati all'originario splendore la chiesa di Santa Caterina del XIV secolo. Il palazzo nobiliare Orgnani Martina, futura sede del Museo della Terra. E la chiesetta di Santa Lucia nella frazione di Portis. Inoltre è stata nuovamente innalzata l'intera cinta muraria, simbolo di questa bella cittadina. Altri significativi interventi per completare la ricostruzione dopo il 1986 sono stati realizzati in alcune località della provincia di Pordenone, quali Andreis, ove sono state girate queste immagini, Poffabbro, frazione di Frisanco, Valvasone e Polcenigo. Bellissimi esempi di architettura spontanea locale, la gran parte degli edifici di questi centri erano stati gravemente danneggiati e di recente sono stati restaurati grazie al diretto intervento dell'amministrazione regionale. Appena completato, infine, anche con il contributo della sovrintendenza, è il palazzat di Cavasso Nuovo, mentre sono ancora previsti ulteriori lavori per i recuperi dell'ala ovest del castello di Spilimbergo, del castello di Valvasone, di Villa Cattaneo a San Quirino e del castello di Colloredo di Montalbano.
Nei giorni che sono immediatamente seguiti al 6 maggio e all'11 e al 15 settembre del 76, tra le rovine, in mezzo agli uomini dell'esercito, i vigili del fuoco e i volontari, c'era anche Giulio Mauri che con la sua cinepresa 35 mm ci ha lasciato una documentazione di grande valore, molto dettagliata, che ci aiuta a riflettere sulla portata della tragedia e su come essa abbia determinato dei mutamenti non solo negli aspetti urbani, ma anche negli stessi comportamenti di chi l'ha vissuta. Vediamone allora alcuni frammenti tratti da Friuli 6 maggio che ci fanno capire e comprendere soprattutto il terremoto in tutta la sua drammaticità. Le rovine sono ovunque si guardi, ossessive nella loro iterazione. Per chilometri si incontrano ad ogni passo cumuli di macerie, che erano case, e di cui spaccati mostrano gli agghiaccianti interni, dalle suppellettili incredibilmente intatte, ed in cui la vita di ogni giorno si è arrestata di colpo, in molti casi per sempre. Gemona. Era un'antica città medievale, tra le più belle del Friuli. Fin dal 6 maggio era uno dei paesi più gravemente colpiti. Ha avuto 350 morti, danni ingenti agli edifici, il prezioso centro storico quasi interamente distrutto. Un ambiente incomparabile, perduto per sempre. Queste riprese, fatte al 19 settembre, danno un'idea di quanto sia peggiorata la già drammatica situazione di Gemona. Venzone, altra città storica medievale, monumento nazionale, patrimonio di tutta la cultura italiana. Il terremoto del 6 maggio aveva causato 47 morti e provocato crolli e danni paurosi. Dopo la prima scossa, nulla vi era stato demolito e l'accesso ne era stato vietato. Si pensava a come ricostruirla. A Venzone neanche il poco rimasto in piedi dopo il primo terremoto ora esiste più. Le tremende scosse di settembre hanno cancellato ogni cosa. L'antica Venzone è scomparsa e con essa un lembo della storia del Friuli. Soccorsi da ogni parte del mondo erano cominciati ad affluire a Gemona e negli altri paesi devastati a poche ore dalla prima tragedia. Assieme ai reparti dell'esercito italiano e dai vigili del fuoco, contingenti di soldati stranieri avevano lavorato senza interruzione, giorno e notte, per estrarre i superstiti dalle macerie, recuperare le vittime, aiutare le popolazioni a salvare il poco rimasto tra le rovine. Per questi primi soccorsi e per il successivo abbattimento e sgombero delle strutture pericolanti, il loro prezioso contributo in uomini e mezzi sarà ricordato per sempre, con riconoscenza, dalle genti friulane. Altrettanto difficile da fare e da rappresentare in tutta la sua estensione, il bilancio doloroso e drammatico dei danni, spesso irreparabili e certamente non quantificabili in termini materiali, subiti dal grande patrimonio storico ed artistico del Friuli. Moltissime opere d'arte e monumenti insigni sono scomparsi per sempre. Di altri si tenta il recupero, almeno parziale. Ma ci sono state purtroppo altre ore terribili, perché questa furia non si è placata, ma ha continuato ad infierire contro ogni previsione ed ogni speranza.
Al 6 maggio i sopravvissuti rimasero vicini ai loro paesi distrutti, alle loro case scomparse, sopportando per mesi la dura vita delle tendopoli, con la disperata volontà di cominciare subito la ricostruzione. Ci sono voluti 2 tremendi scrolloni di settembre per far mollare ai friulani la presa rabbiosa con la quale si tenevano aggrappati alle rovine della loro terra e farli accettare di trasferirsi nelle località turistiche della costa. Annullata in pochi secondi la fatica di mesi per la riparazione delle molte case ancora abitabili, stremati dalle sofferenze di una vita impietosa nelle tende, con l'inverno vicino e soprattutto l'antica, tremenda paura del terremoto di nuovo riapparsa, hanno ceduto e preso la via di un esilio che, se anche temporaneo, non per questo è per loro meno doloroso. Con il terremoto è stato sconvolto l'intero sistema di vita di una popolazione laboriosa, con tradizioni di antica civiltà. Sono bastati 55 secondi per spazzare via secoli di storia, per cancellare l'immagine serena di un Friuli animato e operoso, ordinato e composto. Anche di quel Friuli abbiamo un ricordo visivo, di grande suggestione. È un documentario dal titolo Dietro le spiagge, sopra le colline, realizzato proprio poche settimane prima del 6 maggio. Ve ne proponiamo alcuni brani che ci riportano nell'atmosfera tranquilla di paesi dolcemente distribuiti tra pianura e montagne, con il fascino dei tanti castelli, torri, ville, palazzi nobiliari, di cui è costellata questa terra. Una terra dove torri e campanili, castelli e mura medievali danno in modo tangibile il senso della sua lunga storia e le cui tracce si trovano non soltanto nei grandi centri, ormai famosi, ma anche nei tanti paesi civili ed operosi che formano il tessuto del Friuli. Paesi distesi quietamente nelle grandi pianure o raccolti sui rilievi delle colline o adagiati nelle belle vallate della zona montana. Il loro aspetto tranquillo, quindi, non traga in inganno. Non è la calma dei paesi senza passato. Questo è un lembo di terra tormentata, sulla quale si sono svolte aspre vicende e combattute battaglie violente. E questi luoghi, oggi così ameni, sono intrisi di storia in modo così complesso da rendere talvolta difficile, perfino allo storico, di districarne i fili. Di questa città murata medievale, raccolta ai piedi delle montagne, si trovano notizie storiche certe appena in un documento dell'anno 1000, quando l'imperatore Ottone III investe un patriarca di Aquileia della chiusa di Venzone. Ma Venzone ha origini certamente romane, collocata com'è in posizione strategica sul confluire delle valli dei fiumi Tagliamento e Fella. Fu proprio questa collocazione felice che la fece fiorire e prosperare. Godeva infatti del privilegio, concessole dal patriarca Bertrando in cambio di una fruttuosa alleanza, di riscuotere un dazio sulle merci in transito e che, aggiunto alla gabella che i mercanti dovevano pagare per la sicurezza della strada, la fece arricchire rapidamente, dandole una straordinaria vitalità. Questa ricchezza fu in gran parte trasfusa nella costruzione di un raro complesso di edifici pubblici e privati, che ci danno l'immagine di ciò che era ai suoi tempi un comune medievale. Gemona è una città che vive quasi tutta ancora entro le sue dimensioni originarie, dignitosa e serena, e si direbbe perfino quasi inconsapevole della propria bellezza. La sobrietà dei suoi bei palazzi antichi, l'eleganza della sua loggia rinascimentale, le belle scalinate, le brevi strade che portano alla parte alta della città, le case adorne di fiori, i profumati giardini nascosti dietro ad alte mura, sono la forma esteriore dietro alla quale pulsa tranquilla una città partecipe della vitalità laboriosa di questa terra. Una bella città medievale che ha accettato la modernità senza venirne travolta, conservando un suo quieto riserbo ed una sua armoniosa misura, caratteristiche di queste genti e di queste terre. Il terremoto ha distrutto tutto questo ed ha creato una ferita profonda, difficile da rimarginare, specie quando ci si rese conto che la ricostruzione avrebbe richiesto tempi lunghi e che sarebbe stata necessaria una non breve sistemazione provvisoria in prefabbricati che si incominciò subito ad allestire.
La fase dell'emergenza, che il governo affidò ad un commissario straordinario, l'onorevole Zamberletti, finì nella primavera del 77, dopo un inverno che le genti colpite trascorsero a Grado, Lignano, Bibione, Jesolo. Ad aprile, mentre il lavoro nelle industrie e nelle campagne stava faticosamente riprendendo un corso quasi normale, alla popolazione vennero consegnati all'incirca 20.000 alloggi prefabbricati, sistemati in 350 villaggi. Il processo di ricostruzione e di rinascita del Friuli prese così avvio proprio con il ritorno nei luoghi di origine. Friuli 1976-1986, gli anni della ricostruzione. È il titolo di un altro documentario che ripercorre quei tormentati e appassionanti anni in cui sulle difficoltà prevalse la forza, la volontà di ricominciare, di rinascere. Attraverso le immagini di quel filmato rivedremo quei momenti caratterizzati dall'apertura di credito dello Stato nei confronti della Regione, cui era stata affidata la responsabilità della ricostruzione, con il determinante concorso delle autonomie locali. La ricostruzione del Friuli terremotato iniziò nei primi mesi del 1978, quando cominciarono ad essere disponibili i contributi predisposti dallo Stato. Quanto è stato fatto nella ricostruzione del patrimonio abitativo e nel riavvio delle attività economiche e produttive e dei servizi è stato definito il modello Friuli. Questa definizione è certamente il frutto dei risultati raggiunti, ma è soprattutto il grande merito di una scelta politica, compiuta a livello di governo e Parlamento, che diedero piena autonomia alla Regione nell'utilizzo dei fondi nazionali. La Regione, a sua volta, diede ampia autonomia ai sindaci dei comuni terremotati ed in genere a tutti gli amministratori locali, che corrisposero a questa fiducia con consapevole assunzione di compiti e responsabilità. Questa scelta politica si rivelò vincente. Una scelta vincente, certo, perché come abbiamo sottolineato, già a 10 anni dal terremoto, il Friuli era di nuovo in piedi, quasi del tutto. E negli animi della gente, speranza e fiducia avevano decisamente allontanato sconforto e disperazione. Ecco un bilancio della ricostruzione fatto allora. Il quadro complessivo della ricostruzione è positivo. Sono state ricostruite completamente 16.000 case. Altre 72.500 sono state riparate. Sono stati restaurati oltre 1.000 edifici di particolare valore storico o artistico. Ripristinate opere pubbliche di grande importanza. Ricostruite fabbriche ed aziende industriali e artigianali. Sono state rimesse in piedi strutture agricole e aziende zootecniche. Una ricostruzione che può essere definita di sostanza, quando ci si riferisce a case, aziende, imprese produttive, ma anche di qualità, quando l'impegno di ricostruire ha voluto estendersi al recupero di luoghi, cose e monumenti che forse la società attuale ed il ritmo di vita dei nostri giorni ci hanno portato a sottovalutare. Per il Friuli, che ricorda i giorni del terremoto, le vittime del sisma, i momenti più difficili della sua storia recente, c'è oggi un presente che racchiude in sé tutte le speranze di un'occasione di rinascita e riscatto da antiche condizioni di emarginazione e difficoltà. Un presente che segna, pur di fronte a tanti problemi aperti, un salto di qualità nella realtà sociale e che lascia intravedere solide e concrete possibilità di progresso e crescita civile. Era questo l'obiettivo che nel 76 portò ad una scelta politica che vedeva nella ricostruzione una possibilità di sviluppo economico e sociale per l'intero Friuli Venezia Giulia. Una scelta della Regione, appoggiata dallo Stato e condivisa dalla popolazione, che affrontò i lunghi anni di sacrificio con fiducia nelle proprie forze e volontà di riuscire. Per se stessi, ma soprattutto per le nuove generazioni, che in questo Friuli troveranno il proprio futuro, il proprio avvenire.
E con queste parole si concludeva il documentario Gli anni della ricostruzione. E con queste stesse parole ci avviamo anche noi verso la conclusione, non prima però di aver ricordato che allora, cioè nel 1986, rimasero ancora due questioni irrisolte: lo smantellamento dei prefabbricati e la rivitalizzazione dei centri storici. A partire dal 1987 sono stati progressivamente smantellati tutti i prefabbricati adibiti ad alloggi, ma anche ad attività sociali, artigianali e commerciali. Non servivano più dopo che la gente aveva fatto ritorno nelle case. E le aree occupate, a prevalente destinazione agricola, hanno così potuto essere restituite ai legittimi proprietari e riutilizzate. In qualche caso, come a Cavazzo Carnico o ad Enemonzo, le amministrazioni comunali hanno voluto invece preservare i prefabbricati, apportandovi anzi delle migliorie per ospitarvi iniziative di turismo sociale. Passeggiare oggi nei centri storici dei paesi ricostruiti dà il senso di quanto è stato fatto. Balza infatti subito agli occhi che non si è badato solamente a costruire case in grado di sopportare eventuali altre scosse. Tutti gli edifici, pubblici e privati, quelli ricchi di storie, così come anche semplici case d'abitazione, rispettano le caratteristiche architettoniche precedenti al terremoto. Parallelamente è stato assai curato l'arredo urbano e in molti casi sono state rifatte le pavimentazioni tradizionali in pietra. Naturalmente si è provveduto anche a facilitare il ritorno in questi centri delle attività commerciali ed artigianali che già c'erano, favorendone anche l'avvio di nuove. Tutto questo mentre intorno riprendevano vigore le iniziative imprenditoriali, veniva istituita l'Università a Udine e si costruivano quelle moderne vie di comunicazione, come l'autostrada e il raddoppio della ferrovia Pontebbana, che avvicinano il Friuli e l'intera regione all'Europa, accrescendone le prospettive di sviluppo economico e sociale. Le terribili ferite del terremoto del 1976 sono ormai rimarginate da tempo. Le genti del Friuli sono riuscite a superare brillantemente una fase assai travagliata della loro recente storia ed anzi a trarre da essa la forza per risollevarsi, per migliorare, per incominciare a ripercorrere ben presto e in modo dinamico il cammino verso il futuro.